Ti amo, ti amo, lui dice a lei che appassionatamente risponde neanch'io e poi l'abbraccio si capovolge e lei tra gli spassi mi invoca ti amo, ti amo ed è lui questa volta che precisa neanch'io, stranieri avvolti in una stessa passione, sì ti amo, ti amo, arabo che cavalchi la mia all'Italia verso la salvezza mentre il popolo padano urla nelle strade contro la nuova moschea. E i creativi di Valentino che hanno modellato le schiene, i seni nudi e gli abiti di seducenti bellezze femminili in passerella adesso volano a Dubai le donne col capo coperto dal velo in atto di sottomissione. Allà è grande e io ti amo, ti amo Valentino, neanch'io Marchionne, neanch'io Renzi avviluppati in un'orgia americana dentro una Chrysler Ferrari della quale non si capisce più i comandi dove sono. Ti amo Cina, urla Tronchetti Provera in un orgasmo miliardario per salvare il lavoro degli italiani che si incazzano a Prato con i cinesi e gli vendono i capannoni al doppio del prezzo di mercato. Tu vai e vieni straniero tra i miei fianchi, amore mio pastore albanese che mi fai il pecorino e badante ucraina, compagna della morte dei miei cari e del resto della mia vita. Vieni, vieni senegalese a raccogliere le arance, vieni serbo a tinteggiarmi la casa, a riparare il rubinetto che scorre, ma mi raccomando senza fattura e vieni soprattutto e senza fermarti. Tu, dolce Irina, vieni, vieni, io ti amo, ti amo, sei l'onda mercenaria, io l'isola nuda, no, tu sei l'isola nuda, soltanto con gocce di acqua Parma addosso, ma domani sarai vestita di loro piano Bottega Veneta. Non ci sono etichette nazionali nella nostra passione. Domani mattina a colazione orzo bimbo e yogurt di Parma francesi a colazione e uova fritte con olio sansa cinese e gianduiotti turchi per nigotti. Neanch'io, neanch'io, ma io ti amo, ti amo e insieme scapperemo in Germania su una Lamborghini per un'altra scopata internazionale, mentre gli italiani andranno a farsi fottere da Salvini, un robot vibratore che ripete meccanicamente a casa, a casa, a casa, come ti, a casa Renzi, a casa voi gialli, a casa voi neri, voi zingari, voi marocchini, voi musulmani, e gridando a casa, a casa, il suo corteo sfila sotto i grattacieli che si affacciano sul Duomo di Milano. Sono i grattacieli di proprietà dell'Emiro che per il Milan e per Mediaset Premium ha visto crescere una passione gigante. Adesso va e viene tra i fianchi di Fininvest. Ti amo, ti amo, ti amo, ma interrompe il coito. Chi è che sta gridando per strada, lo sai, neanch'io. Fermati un attimo, amore, poi ti raggiungo, è solo un momento, dai, mi trattengo. A casa chi? A casa io? Ma questo è casa dell'Emiro, questa è proprio casa mia. Voi piuttosto, razza di sfigati, dove cazzo abitate?